Abbiamo pensato al vostro stile, realizzando un nuovo frontale con LED e un arrestimento trendy con tetto bicolore. Abbiamo pensato alla vostra sicurezza, dotando Suzuki Swift di 7 airbag ASP, ottima tenuta di strada e perfetta aderenza in curva. Abbiamo pensato alla vostra voglia di tecnologia, equipaggiando Suzuki Swift con Bluetooth e USB. Adesso voi pensate a divertirvi. Suzuki Swift, ready for fun? Sì, Suzuki. Sì, Suzuki.